il più eccelso degli angeli fu mandato dal cielo per dir ave alla madre di dio al suo incorporeo saluto vedendoti in lei fatto uomo signore in estasi stette acclamando la madre così il dolore si estingue ave salvezza d'adamo caduto ave il riscatto del pianto di Eva ave tua vita sublime a mano intelletto ave tuo abisso profondo agli occhi degli angeli avevo in te fu elevato il trono del re avevo parte colui che il tutto sostiene avevo stella che il sole precorri avevo cremo di dio che si incarna ave per te si rinnova il creato ave per te il creatore il bambino ave vergini esporto ave vergini esporto ave vergini esporto aveva